La bara bianca, coperta da una cascata di fiori colorati, allegri come era allegro Tommaso, con la sua gioia di vivere, che metteva in tutte le cose che faceva, dal suo impegno come volontario della Caritas all'attività di scout. Qualità uniche, spesso difficili da trovare in un ragazzo così giovane e ricordate anche oggi, nel giorno dell'addio dagli amici, che faticano ancora a credere che lui non ci sia più. Il tuo sorriso storto, quello ciondolone con le sopracciglia sempre alzate, alla James Dean, che si guarda i piedi e ti stringe tra le palpebre quando si sollevano le guance. Quanta attenzione hai dedicato a ciascuno di noi, occupandoti di ogni singolo pianto scoppiato senza appartenente ragione, cercando il motivo di uno sguardo triste. Sira frequenta la scuola di teatro, racconta alcuni frammenti di quotidianità accanto all'amico. La voce poi si incrina quando ricorda quel progetto di Tommaso di andare in Tanzania e così ecco pronta una valigia speciale per un altro viaggio. Con i nostri sguardi che hanno il tuo volto stampato in faccia, che ora sanno quanto sia importante mettersi in gioco, con una fame di vita insaziabile, dire sempre quello che senti ad una persona, con la consapevolezza che non ci mollerai mai e che sarai con noi ad aiutarci davanti alle difficoltà. E ad ogni abbraccio che diremo: Funerale a porte chiuse, con qualche momento di tensione quando le telecamere vengono allontanate dagli amici di Tommaso. Il dolore per quanto accaduto è forse troppo forte da sopportare. I ricordi restano ora l'unico luogo in cui incontrare ancora una volta l'amico. Fin dal primo giorno che hai messo piede da bambino nella tana, abbiamo visto in te la gioia di vivere, la curiosità di chi è sempre alla ricerca del sapere per capire le cose. Siamo certi che continuerai ad insegnare a tutti coloro che hanno avuto la fortuna di osservarti e di fare anche solo un po' di cammino vicino a te, come la gioia di vivere e la bellezza dell'accoglienza siano il sale di questa nostra vita. Buona strada, Mastag Impetuoso.